diversi giorni che il nord Italia è colpito dalla siccità. Solo un rigagnolo d'acqua. La crisi idrica che sta interessando molti fiumi e laghi italiani non sta risparmiando il Sesie. Ciao amici del bosco, la siccità è un grosso problema. In questo video vediamo cosa fare per affrontare la situazione. Piantiamo acqua, se ho un dubbio pianto alberi, se ho molti dubbi pianto molti alberi. Guardatela. Si parla molto della scarsità d'acqua, della diminuzione delle precipitazioni e di tutti i problemi che questo provoca, soprattutto nel settore dell'agricoltura. Se tu non puoi più produrre lattughe, spieghi alla tua clientela che le lattughe non ci sono perché c'è la siccità. Questo video riceverà l'attenzione anche del Parlamento europeo, infatti è stato realizzato nell'ambito del progetto Terra Terra, un progetto che vede la collaborazione del Parlamento europeo con YouTube ed EIS. Era previsto anche un percorso di formazione da cui siamo partiti per realizzare il video. Siamo alla base della Scoscesa e sul confine più basso dove scorre questo fiume, Torrente del Mulinaccio, e sostanzialmente è un fiume che scorre 3 km e mezzo. È un fiume che a me ha insegnato tanto sull'acqua. Quando partono le sorgenti scorre, poi si blocca, si infiltra, ricarica la sua falda, dopo 20 metri ricomincia a scorrere, si riblocca, si infiltra e lo fa per 4 volte. E questo fiume così corto riesce comunque a scorrere tutto l'anno. Ma io credo che sia proprio l'effetto di questo scorrere, infiltrarsi che gli accumula più acqua e permette che lui scorra tutto l'anno. Ed è un ecosistema incredibile. Qui noi abbiamo granchi d'acqua dolce, gamberetti, martin pescatori, merli d'acqua. Fortunatamente, dico io, la parte a destra del bosco è della Scoscesa, quindi noi non lo tagliamo, e qui preserviamo questo ecosistema fluviale. Dall'altra parte quest'anno hanno fatto un taglio del bosco abbastanza incisivo, che è abbastanza impressionante. Quello lassù è un taglio di 3 anni fa, questo laggiù è il taglio di quest'inverno. Le foreste vivono perché attraggono e raccolgono e fermano l'acqua. L'acqua aumenta perché ci sono le foreste. Il 40% dell'acqua è riciclata dentro le foreste. Le soluzioni ci sono, ma dobbiamo partire dalle cause. Piano piano stiamo diminuendo la copertura delle foreste, stiamo aumentando l'impermeabilizzazione del suolo. Tutta la foresta è comandata da quelle che chiamano alberi madre. Le piante più grandi e più vecchie sono quelle che dirigono la struttura della foresta, decidendo chi alimentare, a chi dare lo zucchero, a chi dare l'acqua, ma sono quelle in genere che sono le prime a cadere al taglio. In Italia siamo preoccupati, ma anche nel resto d'Europa i segnali sono chiari. Dal nostro viaggio in Almeria, in Spagna, nel 2019, tornammo con queste immagini. Un mare di plastica lungo la costa, assenza di piogge, falde completamente asciutte, coltivazioni intensive a peggiorare la situazione. 12 paesi europei si considerano colpiti da desertificazione. Le situazioni più gravi si trovano in Spagna, nel sud del Portogallo, nella nostra Sicilia, in Grecia e in aree vicino al Mar Nero di Bulgaria e Romania. In Portogallo abita Gennaro Cardone, un agricoltore italiano impegnato nella rigenerazione del suo pezzetto di terra semidesertico. La desertificazione della Spagna purtroppo sta avanzando drasticamente anche in Portogallo. Gli ultimi 15-20 anni, anche dalla cattiva gestione da parte dell'essere umano, purtroppo sono avvenute pratiche di agricoltura molto intensiva. La situazione attuale è molto critica e immaginate che negli ultimi 5-6 anni nella regione in cui vivo, del nord Alentejo, abbiamo dai 300 ai 400 millilitri di precipitazioni annuali. C'è chi si affida alla tecnologia nella speranza che possa evitare gli scenari previsti, ma le soluzioni migliori possono arrivare solo dalla natura e possono essere anche molto veloci ed efficaci. Parola di Stefano Mancuso. Noi abbiamo l'idea che la transizione ecologica
sia in realtà una transizione tecnologica, cioè che saranno le tecnologie a risolvere questo problema. Toglietevelo dalla testa. Questi non sono problemi le tecnologie non risolvono i problemi, cioè i problemi seri non vengono risolti dalle tecnologie. Per prima cosa dobbiamo cambiare la gestione delle aree forestali. Gli alberi possono fare davvero la differenza, a patto però di fermarci, di smetterla con la loro distruzione. Recentemente l'Unione Europea ha ribadito che considera le biomasse come energia rinnovabile. In realtà le biomasse, cioè il legno che viene dalle foreste, non sono rinnovabili. Il taglio della biomassa, il taglio dei boschi c'è. Il punto non è dire, in un mondo ideale potremmo dire no, da oggi non lo fai più. E come in un mondo ideale puoi dire basta allevamenti intensivi. La verità è che ci vuole una transizione, no? Cioè non si può di punto in bianco dire chiudo tutta una filiera, posti di lavoro e tutto. Ci vuole una transizione, nessuno dice di non tagliare più. Però è folle che noi abbiamo boschi in Toscana che vengono tagliati per poi mandare in traghetto in Sardegna a produrre appunto nelle centrali a biomassa della Sardegna energia. Ed è una cosa appunto dice, ma tanto è rinnovabile, l'albero ricresce, basterebbe fare però un taglio differente. Cioè ci sono ormai in moltissime parti del mondo forestali che lavorano, che studiano, che fanno ricerca su tagli che mantengono però la struttura del bosco, pur garantendo il fatto che tu possa tagliare un numero di alberi in relazione alla salute, all'età del bosco, a tutta una serie di fattori. E abbiamo un orizzonte di fronte a noi, un orizzonte molto limitato perché i cambiamenti sono esponenziali. Pensare di risolvere il problema dell'energia tagliando e bruciando le foreste è follia. Dobbiamo anche prenderci cura dei fiumi, quelli che vediamo e quelli invisibili, ovvero i fiumi atmosferici. Ci sono i cosiddetti fiumi volanti, delle correnti umide che riportano l'acqua dal mare verso l'interno. Immaginatevi le cascate del Niagara. Se non ci fosse il movimento opposto dal mare verso l'interno, la terra si seccherebbe, che sono i fiumi atmosferici. Questi fiumi che riportano l'acqua dall'oceano verso le terre. Se non ci fossero le foreste, questo sistema di ritorno dell'acqua verso l'interno funziona solo al massimo per 500 chilometri all'interno. Questi fiumi atmosferici alimentati dalle foreste, soprattutto dalle foreste naturali e foreste evolute, portano l'acqua che arriva dall'Oceano Atlantico attraverso l'Europa, attraverso la Siberia, fino in Cina. Sprechiamo molta acqua, ma soprattutto stiamo trasformando così tanto il territorio da interferire con i cicli idrogeologici. La vita dipende dall'acqua, ma anche l'acqua dipende dalla vita, soprattutto da quella vegetale. Su fiumi di questo genere noi spesso facciamo azioni che li impoveriscono. In realtà, se noi vediamo, facciamo l'esempio della Toscana, noi abbiamo l'Arno, l'Ombrone, una parte del Tevere, credo sia il Serchio, l'altro, diciamo, fiume un po' più grande. Immaginiamolo come una vena. Noi abbiamo tutti questi piccoli capillari, sono tutti questi torrenti che alimentano questi fiumi. Se noi continuiamo a deforestare lungo il corso di questi torrenti, a limitare la capacità di infiltrazione dei boschi, perché tagliando alberi, no, impoveriamo tutto il suolo, creiamo dilavamento, creiamo erosione, perdita di nutrienti, noi stiamo di fatto rovinando degli ecosistemi, non capendo che partire dalla parte iniziale influisce la parte finale, cioè è tutto connesso. È come un sistema circolatorio, quello dell'acqua, che dai torrenti, dai rii, dalle sorgenti scende giù fino a che non arriva a quella che è appunto la parte più grande del sistema circolatorio, che può essere tipo l'Arno. Ancora prima del riscaldamento globale sono la condizione del suolo e la copertura vegetale a influenzare gli eventi atmosferici. Invece di aumentare l'infiltrazione dell'acqua nel suolo, trattenerla e diffonderla nell'intero territorio, oggi con la impermeabilizzazione del suolo e soprattutto con la canalizzazione si concentra l'acqua
si velocizza e praticamente si evita che si infiltri. Quando l'acqua piove, arriva al mare velocissima, perché abbiamo rovinato bacini fluviali, abbiamo rovinato gli alvei dei fiumi, dei torrenti, l'abbiamo impoveriti e quindi di fatto l'acqua non ha il tempo di infiltrare. Perché il tempo che ci mette una goccia d'acqua ad arrivare al delta del Po è minore rispetto a quello che ci metteva prima. Perché la presenza di alberi, anche le fasce ripariane intorno ai torrenti e ai fiumi, no? Il fatto che spesso ultimamente, io parlo spesso della Toscana in questo insomma esempio, la regione diciamo dà l'appalto a ditte per ripulire le fasce ripariane, cioè tutto quello che è il lato del fiume. Loro cosa fanno? Vengono con i macchinari, cippano tutto, fanno cippate, poi faranno pellet, no? E di fatto cosa fanno? Deturpano l'alveo di un fiume quando, non capendo che quella fascia ripariana è come se fosse la valvola di sfogo quando c'è la piena. Perché quegli alberi trattengono il suolo, trattengono nutrienti, se tu li tagli, anzi dilavi ancora di più. Piantare alberi è fondamentale, dovremmo restituirne al pianeta almeno 1.000 miliardi in pochi anni. Erano 6.000 miliardi 15.000 anni fa. Oggi sono 3.000 miliardi, li abbiamo dimezzati. 2.000 miliardi li abbiamo tagliati negli ultimi 2 secoli. I modelli ci dicono, i calcoli ci dicono che se noi piantassimo oggi 1.000 miliardi di alberi, risolveremmo il problema dell'anidride carbonica, cioè finalmente la vedremmo scendere. Non continuare ad aumentare, ma scendere. Quindi dobbiamo piantare alberi, ma in che modo? Perché non è così semplice riforestare, non si può fare una buca e mettere una piantina a dimora in un terreno semidesertico, la piantina si seccherebbe subito. Gennaro Cardone dal Portogallo ci mostra una strada possibile, si chiama agricoltura sintropica, lui l'ha imparata in Brasile da Ernest Ghosh che è il suo ideatore, anche al bosco di Ogigia la stiamo sperimentando, permette di far crescere alberi e al contempo anche di produrre degli ortaggi, quindi di produrre del cibo. E noi lavoriamo per processi, cerchiamo di ricreare nuovamente la successione ecologica che avviene in natura. Il nostro obiettivo è quello di accelerare nel più breve tempo possibile tutti questi processi, quindi nel momento in cui partiamo da un terreno in fase di colonizzazione, quindi completamente degradato, con la nostra giusta interazione noi siamo in grado di accelerare drasticamente questi processi e arrivare nel giro di pochissimi anni in un sistema di abbondanza. Per abbondanza intendiamo abbondanza di cibo a 360 gradi per ogni forma di vita che ne fa parte, quindi sia da microrganismi, dai funghi e batteri fino a noi esseri umani. Dopo aver effettuato queste tecniche rigenerative, addirittura dopo circa 20-30 anni di agroforestazione, sono ritornate anche le sorgenti d'acqua. È una delle prime cose che ho imparato quando è avvenuto il mio percorso formativo in Sud America e tutti i cosiddetti guru dell'agroforestazione. E un piccolo mantra è l'acqua si pianta. Senti, che ne pensi a chi dice che l'acqua si pianta? Sei d'accordo con questa definizione? Guarda, la faccio così la vedi. Guardatela. Questa è la maglietta di Brad Lancaster, che è un permacultore e un progettista sull'acqua. Sono d'accordo, l'acqua si pianta. Si pianta infiltrandola, si pianta con gli alberi e con la copertura del suolo. L'acqua si semina. La trasformazione all'interno di un territorio è incredibile. E le istituzioni cosa stanno facendo? L'Europa si è data una legge sul clima che ha come obiettivo di ridurre a zero il suo impatto climatico entro il 2050. Gli interventi coinvolgono il suolo, l'agricoltura, la biodiversità e altri settori strategici per l'ambiente. Per questo obiettivo è prevista l'attivazione di almeno 1.000 miliardi di investimenti pubblici o privati entro il decennio. È il Green Deal europeo e ci siamo già dentro. Ma i grandi investimenti verso un'economia sostenibile vanno indirizzati in modo corretto. Non possiamo permetterci, per esempio, di piantare alberi per vederli seccare o di distruggere le foreste che ci restano. Per questo ci servono conoscenze, competenze, consapevolezza e cultura. L'acqua si pianta, ma dobbiamo cominciare a piantarla a livello territoriale. Abbiamo i fondi europei, sono X milioni di euro, dedichiamo una parte di quei soldi a dire alle persone: guarda, se tu fai questa scelta, dedichi un ettaro, io ti do per 8 anni ogni anno una quota, un po' tipo la PAC, ma una PAC per la riforestazione. E io sono convinto che noi dovremmo partire dall'alto, dalla cima, e poi scendere. E potremmo riparare nell'arco di 1 o 2 anni questo genere di problemi che noi stiamo avendo con azioni molto più piccole,
con investimenti da parte delle istituzioni, da parte delle regioni, da parte dell'Europa, molto più mirati, che però dovrebbero essere legati a scelte territoriali, coinvolgendo le aziende agricole, coinvolgendo chi gestisce poi i boschi, chi è proprietario dei boschi, facendogli capire l'importanza. A me piace anche il fatto che Rallenta Distribution Filtra è un discorso legato all'acqua, ma è un discorso anche culturale. Rallentare lo stile di vita, distribuire la conoscenza e infiltrare all'interno di noi quella conoscenza. Noi è come se culturalmente la nostra falda fosse secca. Non siamo in grado, non abbiamo quelle conoscenze. Allora, Rallenta Distribution Filtra lo possiamo applicare all'acqua ma anche a noi stessi. Cioè, noi dobbiamo riuscire a rinfiltrare e ricaricare le nostre falde culturali di conoscenze e quindi lavorare in questo senso. Credo che sia una cosa che otterrà dei risultati molto veloci, perché le persone sono pronte, siamo tutti pronti in realtà. Riassumendo, vediamo 7 strategie per affrontare la siccità. Dobbiamo riforestare in modo adeguato, dobbiamo rigenerare i suoli, dobbiamo rallentare l'acqua, fare in modo che possa infiltrarsi e ricaricare le falde. Dobbiamo coltivare piante meno esigenti in fatto d'acqua, realizzare dei sistemi di irrigazione più efficienti, raccogliere l'acqua che cade sulle superfici impermeabilizzate e farla finita con il consumo di suolo. E adesso tocca a voi, aiutateci a far girare questo video, condividete a più non posso, grazie a tutte le persone che ci hanno aiutato a realizzare il video. Ci vediamo al prossimo, ciao! Yo, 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 yo.